5, 4, 3, 2, 1, vai, sfiora sinistra per destra 5, lunga lunga tossata, per sacrifica sinistra 4 più scende, sacrifica sinistra 4 più scende in destra 5 meno, 5 meno vai vai, in destra 5 più tossata, 150, 150, ai cartelli sinistra 4 più, sfiora credici, 4 più sfiora credici, 20, ritarda a destra 4, 40, sfiora sinistra 5, per sfiora destra, sfiora destra, per sfiora sinistra meno, sfiora sinistra meno, e allo specchio stacca forte, destra 1, destra 1 stacca dopo, 70, 70, al tetto, sinistra 4 sfiora, sinistra 4 sfiora, per destra 4 più sfiora, 4 più sfiora, al muro sinistra 4 tieni, 4 tieni, 40, sconnessi, alla ringhiera credici, destra 5, 16, destra 5, 50, alla siepe sinistra 4 scompone, 4 scompone, 60, alla siepe stacca sinistra 1, occhio al gravino, 1, occhio al gravino, 40, sfiora destra lunga, sfiora destra lunga, 40, sconnessi, sfiora destra 5, per sfiora sinistra, lunga 2 tempi credici, sfiora sinistra, lunga 2 tempi, per sfiora destra, sfiora destra, per sfiora sinistra 5 più, 50, condosso, per sfiora sinistra, e attenzione al palo, ritardo in fila, destra 3 sporca, 40, sinistra 4 lunga, no, tieni centro, 20, destra 2 più sporca, 2 più sporca, apri 4 lunga, in sinistra, in sinistra, 3 più tieni, 3 più tieni, a cemento, destra 3 più sporca, su ponte, scende 70, condosso, a cambio strada, destra 1 sporca, 50, sfiora sinistra, per sfiora destra, in sfiora sinistra 5 tieni, tutto pieno, in destra 5 tieni, in sfiora sinistra 5 tieni, sfiora sinistra 5 tieni, 50, sfiora sinistra 40, per sfiora destra vai, 100, 100, all'ultimo palo, quello con rosso stacca, sinistra 2 tieni, 2 tieni, 30, sconnessi, sacrifica destra, in sinistra 2 meno scende, 2 meno scende, 70, 70, sfiora sinistra, lunga lunga, per sinistra 5 lunga, 5 lunga, chiude poco qua, alla fine, sfiora destra 5, per sfiora sinistra 5 lunga, sfiora sinistra 5 lunga e stacca, cicani, ingresso destro, dopo dopo eh, 40 destri, destra 5 vai, in sfiora sinistra, 30, 30, destra 4 più credici, 4 credici, in sinistra 4 più, destra e sinistra 4 meno no, e la destra e la sinistra 4 meno no, 70, vai via, destra 5 più tieni, 5 più tieni, 50, 50, destra 5 apre, destra 5 apre, 40, cambio strada destra 1, cambio strada destra 1, destra 5 apre, via, giù frano, in sinistra 4 scende, tostata, per destra 5 apre credici, 5 apre credici, sale 100, 100 destri, giù, sfiora destra, sfiora destra, il sfiora sinistra 150, 150, al muro bianco, sacrifica il sfiora sinistra 3 più, 3 più, in, tieni, destra 3 più, in sinistra 3 più, in destra 4 apre vai, 4 apre vai, via, giù, 100 destri, 100 destri, alla chiesetta, sfiora, poco sinistra, sfiora poco sinistra, su dosso, per sfiora destra, sfiora destra, 100, dosso, tieni centro, 80, stacca, cicani, ingresso destro, cicani, ingresso destro, 70, tossetto in, sfiora destra, tossetto in, sfiora destra, occhio, va bene così, allo stop, sinistra 2, sinistra 2, per destra 2 sporca, per sfiora sinistra apre, sfiora sinistra apre, vai, dosso, poca sinistra, rosso, poca sinistra, e allo stop, cambio, strada sinistra 2, tieni, 2, tieni, e vai, 200, via, via, non perde tempo, vai, 200, ritarda, destra 4, ritarda, destra 4 più, lunga, lunga, chiude a quella siepe, chiude là a quella siepe, per tieni sinistra, 4 meno, 4 meno, per molta attenzione, destra 1, destra 1, destra 1, vai, 80, destra 4, tieni centro, tostata, credici, tieni centro, tostata, credici, 20, sfiora destra, in sinistra, 4 meno meno, stai sinistra qua su dosso, stai sinistra per dosso, tieni centro, tieni centro, via, 80, sinistra, 4 meno, tieni, 4 meno, tieni qui, eh, in sfiora sinistra, in destra, 4 meno, scende, 4 meno, scende, 50, ritarda, a rail, sinistra 2, gira, sacrifica la punta, punta questa, in destra 1, no, se casale, 1, no, se casale, per sfiora sinistra, vai, 30, sfiora destra, tostata, fa niente, non si preoccupa, sfiora destra, tostata, a rosso, destra, 2, tieni, 2, tieni, 30, sinistra, 2 più, sale, sporca, 2 più, sale, sporca, per destra, 3 più, sconnessa, tieni, 3 più, sconnessa, tieni, 80, stretti, a rosso, occhio alla saccana, a sinistra, 2, 2, debbi, 2, 2, debbi, 1 è questo, e 2, il secondo è alla strada, qua, per destra, 2, gira, 2, gira, per sfiora sinistra, sfiora sinistra, sfiora destra, 4, subivio, 4, subivio, via, giù, per destra, 5, lunga, gredici, in sinistra, 4, apre, 4, apre, e chiude, per destra, 5, tieni, in sinistra, 4, meno, tieni, e stacca al muro, destra, 3, meno, meno, 3, meno, meno, in sinistra, 2, subivio, 2, sale, subivio, 80, vai, condosso, via, giù, via, giù, destra, 4, tieni, destra, 4, tieni, in sfiora sinistra, e destra, 4, tossata, lunga, scende, 40, sconnessi, connessi, di data molto, sinistra, 4, lunga, e stacca dopo, ai cartelli, sinistra, 2, sinistra, 2, ai cartelli, per, vai, 70, sconnessi, ingresso sinistro, questa pure, mi sembra veloce, 50, testi, 50, testi, con dosso, dosso con sfiora sinistra, sfiora sinistra, allo specchio, destra, 3, tieni, occhio interno, 3, tieni, occhio interno, vai, sfiora sinistra, allo specchio, destra, 2, apre, 2, apre, scende, 40, scende, 40, sinistra, 4, credici, al muro, sinistra, 3, più, gira, tieni, scivola e butta, scivola e butta, in destra, 4, meno, 4, meno, lunga, su fine, vai, fino al rosso, eh, 40 e 19, 40 e 19, bravo, va bene, sull'inizio prossimo, però va bene, va bene tutto.